Fa un po' meglio adesso Herman? Ho fame! Oh, ho fame! Che pensiero divertente! Eccoci una ciliegina! Dunque, che vesto gigante era così grande che poteva schiacciare un uomo come io potrei schiacciare un incendio! Oh, Herman! Ah, eri l'izzotto! Ragazzi, pensavo di aver schiacciato mio migliore amico! Allora, che vesto gigante era proprio grande e grosso ed era fatto preso a poco così! Fii, fai, fa, fu! Fii, fai, fa, fu! Fii, fai, fa, fu! Sono un tipo stravagante un tipo molto interessante Fii, fai, fa, fu! Fii, fai, fa, fu! Molto in gamma in verità per quello che so far mi trasformo in una mosca volo come un uccellino e sparisco in un momentino Cucu! Parole magiche io so Fai, fu, fii, fui Fai, fi, fi, fi Fifi? Io non conosco nessuna fifi Fai, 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 fai con la salsa verde buongiorno signore no caro mio non riuscirai a scapparmi ti ho preso beh almeno credi si ti ho preso signore cosa 10, 20, 30, 40 caspita che vita lunga hai e questa che cos'è parla che cos'è no non posso crederci dice che riesci a trasformarti in tutto ciò che vuoi certo certo vuoi vedere posso trasformarmi in tutte le cose più incredibili forza chiedimi una cosa qualsiasi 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 ma puoi trasformarti in una mosca una mosca e va bene una mosca perché per vedere se ci riesci d'accordo una mosca piccola piccola ma con le ali rosa rosa la formula magica feffa e foffa in una mosca mi trasformo con le ali rosa rosa sei sicuro che non vuoi un coniglietto rosa amate e questo giro è il salato di prendermi in giro oh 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 oh